Benvenuti. Oggi 20 gennaio, Dio santo, più di metà di gennaio se n'è andata. 20 gennaio 2026. Buon anno a tutti, che possiamo fare questa serata sempre in compagnia della spiritualità, dei nostri mentori, dei nostri angeli guardiani, che possiamo sempre meritare l'ausilio di questo mondo spirituale che è tão vicino a noi, che è così sempre presente a ogni momento della nostra vita, del nostro respiro, a quale dimentichiamo o quanto siamo benedetti da loro. Grazie Gesù per questa casa, grazie per tutto questo amore che sentiamo quando qui siamo, che possiamo sim aprire il nostro cuore, togliere tutto ciò che non ci appartiene e come disse Gesù, beati gli afflitti, venite a me, voi tutti che siete affranti, perché qui troverete il vostro riposo, non nella parola di quelli che parla, ma nella parola di Gesù, nel suo ausilio, che Lui c'è, Lui esiste e è sempre presente. Così sia. Ok, iniziamo oggi il nostro tema. Andiamo a pescare. Come sempre no, ma oggi avevo una conferenza pronta, mi siedo qua alle 4 di pomeriggio, cosa accade? Cambio tutta la conferenza. Ovvio che è sempre parlando con gli spiriti, ma è stata cambiata completamente o rumo dell'argomento. L'argomento era andato da un certo punto. Sì. Dopo mi hanno fatto cambiare tutti gli slide. Esatto. Ho detto, va bene, sono obbediente, lasciami portare e ci siamo. Riprendendo qua la nostra serata, siamo qui parlando con gli spiriti e la nascita della scienza dello spirito. Martedì 20 gennaio 2026 alle ore 20:30. La comunicazione tra gli spiriti viventi è un argomento che suscita grande curiosità e persino una certa incredulità in alcune persone. È possibile che gli spiriti ci inviino davvero messaggi? E se sì, come avviene? Fin dall'antichità, storie e resoconto di contatti con l'aldilà hanno permeato diverse culture, ma la dottrina spiritica organizzata da Allan Kardec ha offerto le spiegazioni più profonde e dettagliate su questo fenomeno. Com'è? Noi qui siamo perché crediamo o no nell'esistenza delle spiriti? Crediamo o no nella reincarnazione? Ossia, questo per dire, ci sono ancora oggi delle persone davvero che non credono. Penso che tutti noi conosciamo persone che non credono né che la reincarnazione esista, neanche che gli spiriti esistono. So che, come posso dire che lo spirito non esiste se io, la mia morte dipende di quando il mio spirito esce dal corpo? Se la mia anima non chiamano spirito, tanti chiamano anima, se esce l'anima dal corpo, cosa accade? Non è più animato, muore. Non è più animato, muore. Ossia, come posso dire questo, che l'anima o lo spirito non esiste? Non è giusto, no? Bon, vediamo qui un po' di storia velocemente, perché non è il punto della nostra... Vorrei passare dalla storia. Tra i primi cristiani, negli Atti degli Apostoli, si trovano numerose indicazioni di comunicazione con gli spiriti dei defunti. San Paolo, nella sua prima lettera ai Corinzi, descrive ogni tipo di medianità sotto il nome di doni spirituali. Egli si dichiara direttamente istruito dalla Chiesa di Gesù nella verità del Vangelo. Queste ispirazioni venivano talvolta attribuite ai spiriti maligni, che alcuni chiamavano lo spirito di Pittone. Cari fratelli, disse Giovanni, non credete a ogni spirito, ma
Mettete alla prova gli spiriti per sapere se provengono da Dio. Qui già è nel Nuovo Testamento. Già viene Paolo, dopo Gesù, a dire tutte queste parole per aiutare le chiese che stavano nascendo in quel periodo, come si sviluppa, come accadeva questo contatto con gli spiriti. Perché? Perché c'è anche nella Bibbia che tanti si basano sul Vecchio Testamento per dire che la Bibbia proíbe, vieta la comunicazione con gli spiriti. E perché tanti prendono questo per dire, ah, la Bibbia vieta la comunicazione? Se io credo nella Bibbia, io non credo che si possa parlare con gli spiriti. O non devo. Una grande, come si dice, benera, Maschera. no? Velo. Velo. Che Nebbia. No. Una falsità. Impennellato. No. Benda, Polino, non lo so. benda. Polino con la rete, Setaccio. che è un settaccio, grazie. Un settaccio è come prendere un settaccio e volere mettere davanti ai miei occhi, impedendo il sole di bruciarmi. Comunque il sole passerà lo stesso. Io preferisco dire che non sto vedendo, ma in realtà ha sempre esistito questa comunicazione. E dire che è stato vietato dalla Bibbia come argomento, perché ho visto un'intervista di uno pastore evangelico, nella quale lui si basava su questo testo della proibizione di Mosè di parlare con gli spiriti. Quindi se la Bibbia è la verità, il Vecchio Testamento, io credo in quello, come mai si dice lì io non obbedisco? Non posso obbedire. Quindi voi, chi parlate con gli spiriti, è tutto menzogna. Lì dobbiamo essere molto fermi, molto conoscenti della realtà prima di questa esistenza è reale. E qualsiasi persona può dire quello che vuole, non è un problema. Il problema è quando affermano senza ragionare quello che è venuto a dire Gesù nel Nuovo Testamento. Io non sono venuta a abolire la legge, ma sono venuta a fare compiere la legge. Ma tante cose del Vecchio Testamento sono impostazioni da uomo. Non sono leggi di Dio, non sono le parole di Dio. Immaginate, se Mosè ha dovuto, allo stesso modo che la legge di Mosè è venuta non per nuocere, ma per controllare un popolo senza la minima conoscenza di cos'era essere libero. Perché è un popolo che ha vissuto sempre come schiavi, imparando a seguire ordini. Il giorno che si sono visti liberi, non sapevano come usare quella libertà. E essendo e venendo di una cultura dove si parlavano con gli spiriti, con i dei, e si evocavano gli spiriti, Mosè, per controllare quel popolo, ha creato il suo comandamento da uomo, che sono i comandamenti che ancora oggi, civilmente, il penale esiste. La legge penale, la legge civile, tante cose sono venute dalla legge di Mosè, ma è una legge creata da uomo, non da Dio. E lì Mosè, oltrettanto, ha detto, vietato parlare con gli spiriti. È come se oggi, io posso paragonare, oggi, la internet. Tutti noi abbiamo accesso alla internet. Chi sa usare, chi non sa usare, chi è ignorante che dico che tante persone che non sanno leggere né scrivere usano internet, ok? Quindi per dire, tutto tipo di persone usano l'internet. Non è la mia intelligenza che mi farà usare meglio o no, è la mia moralità che mi farà usare bene o male la internet. È come se da un momento all'altro, là sopra di sé, venisse una lei da uomo, non da Dio, ma una lei da uomo dicendo state usando così male la internet che di oggi in poi la internet è vietata in tutto il mondo.
È chiaro? È proprio questo. La proibizione di parlare con gli spiriti, invocare gli spiriti, è stato questa. Il mal uso che stava essendo fatto da tutti, perché tutti avevano questa apertura spirituale. Perché non è di oggi. La spiritualità si comunica con il mondo da quando il mondo è mondo. In tutte le religioni, in tutti i popoli, in tutte le civilizzazioni che esistono. Loro parlavano. O che ha fatto con che si chiudesse è giustamente la libertà, l'apertura che tanti stavano avendo da questo mondo spirituale, per il bene anche, e lì cosa è accaduto? Hanno chiuso come forma di potere, hanno vietato questa comunicazione come un modo di potere e si sono basati su legge umana, tanto che chi guarda The Chosen vede ancora la posizione del Sinedrio riguardo a quello che dice Gesù. È una cosa incredibile immaginare che quello è la realtà, che quello è stato vero. Per noi che guardiamo già la quarta volta tutti gli episodi, è per dire, è incredibile immaginare che ancora oggi esistono persone che pensano dello stesso modo che si pensava 2000 anni fa. Ale? Una domanda, perché allora ti riferisci a Mosè con le tavole della legge, no? Ma quelle sono i 10 comandamenti, correggimi se sbaglio. Ok, ma quelle non le aveva prese sul monte perché allora ha raccontato due storie, è questo. Non sono tutte storie. Ci sono le leggi che sono io per dire di no, ci sono le leggi che lui è stato ricevuto, tanto che è stato il primo mezzo a prendere direttamente da Dio gli insegnamenti, il messaggio. Mosè è stato quello primo ufficialmente per l'umanità, mezzo che ha ricevuto direttamente da Dio, psicografate nella pietra delle leggi. So che una cosa è la legge pura, altra cosa è la estensione e la lettura e la interpretazione che noi prendiamo per aumentare e passare avanti. Tanto che olho por olho, dente por dente, non è una legge di Dio, è una legge che già esisteva prima di Mosè. Manu, come si dice, nell'Evangelo di Manu, Evangelio no, non è l'Evangelo, come si dice, diciamo, il suo compendio, il suo libro della legge che ha fatto già Manu, molto prima di Mosè. Queste leggi di Mosè vengono di quelli dizionari, di quelle interpretazioni. Cioè il Hammurabi. E quindi loro hanno preso, Mosè ha preso di lì e ha preso l'interpretazione, non uccidere. Dio ci ha dato il comandamento non uccidere. E non uccidere, Mosè ha utilizzato, come si dice, interpretando per quella epoca quello che doveva essere. Tanto che oggi noi sappiamo che non uccidere non si riassume solo a non uccidere il mio prossimo con l'arma o con una spada o con un coltello. Non uccidere il mio fratello oggi, ci sono diverse maniere di non uccidere un'altra persona o di uccidere un'altra persona. Possiamo uccidere con la fame, possiamo uccidere con la parola, possiamo uccidere quando raccontiamo una bugia, possiamo uccidere quando roviniamo la vita di quella persona. E quindi sappiamo che tutto sono interpretazioni e quando Gesù è stato interpellato dai suoi discepoli su fare il digiuno, cosa è accaduto? Gesù, potresti dirci perché se na legge di Mosè dice
che noi, no Shabbat, dobbiamo fare digiuno, perché lei non ci ha mai chiesto di fare digiuno? E Gesù ha spiegato, anche se sta nella legge, ma perché voi facevate digiuno? Perché esiste la legge del digiuno? Per l'avvenire del Messia. Se io sono qui oggi e voi crediate che io sono il Messia, che senso ha il digiuno? Tenete per dopo quando io non ci sarò. Quindi, questo per dire, le mani, lavare le mani, guarire a sabato, sono leggi che stanno nel Vecchio Testamento. E Gesù è venuto esattamente passo dopo passo a fare con che noi capissimo la differenza di una legge che sta oltrepassata o che deve essere reinterpretata. È chiaro questo? Grazie per le domande. E quindi andiamo, vediamo, le pratiche spiritiche rimasero in uso per diversi secoli. Quasi tutti i filosofi alessandrini, Filoni, Ammonio, Sacca, Plotino, Porfirio, affermavano di essere ispirati da geni superiori. San Gregorio, taumaturgo, ricevette i simboli della fede dello spirito di San Giovanni. Santo Agostino, il grande vescovo di Ippona, nel suo trattato di cura pro mortis, parla di manifestazione occulta e aggiunge: perché non attribuire questa operazione agli spiriti dei defunti e credere che la divina provvidenza si servisse di tutto per istruire gli uomini, consolarli e stupirli. Cos'è l'Evangelo oggi? Utilizza le parole degli spiriti, la vita dello spirito dopo la vita, per istruire gli uomini, consolarli e stupirli, perché i miracoli, non come immaginiamo, ma i miracoli, che è quando io comprendo qualche cosa, il miracolo accade. Questo è un miracolo della vita. E lì già sappiamo che dobbiamo avere embasamento hoje, non che dobbiamo convincere le persone, perché quando vediamo che uno è molto convinto delle sue posizioni, la miglior cosa che abbiamo da fare è, ok? Non è nata a dire, no, lei è convinto di quello che crede, ma cosa devo dire io a lei? Non ho nulla da dire. E quindi è inutile che andiamo a cercare di convincere chi già ha una convinzione, perché diventa un scontro sgradevole dove perde energia da convincere qualcuno su una cosa che quella persona non voglia essere convinto di quello. E quanto più io ho da nascondere nella mia vita, più difenderò che gli spiriti non esistono, non ci vedono e che Dio è una fissione. Perché? Perché immagini se io veramente ho certeza di che Lui mi vede a ogni secondo. La vergogna di vivere. E questi che hanno questa vergogna di vivere non possono credere negli spiriti che tutto vedono. È chiaro questo? E quindi nel Medioevo le persecuzioni della Chiesa contro gli eredi soffocarono la comunicazione con il mondo invisibile, ma la tradizione fu preservata. Nessuna testimonianza dell'intervento degli spiriti nella vita del popolo è paragonabile alla toccante storia della Vigile di Doremi. All'inizio del XIV secolo, la Francia agonizzava sotto i piedi di ferro degli inglesi. Ho già parlato sulla vita di Giovanna d'Arco qua. Giovanna d'Arco con
quando aveva 12 anni ha iniziato a avere delle visioni, con 17 anni lei ha lasciato la casa dei genitori, è andato tramite le voci di spiriti che la guidavano a togliere la Francia, a salvare la Francia, libertare è la parola giusta, liberare la Francia del giugo inglese. Ok? La Francia era praticamente 70% già inglese. E Giovanna d'Arco è arrivata con 17 anni, è andata da un re e ha detto che tramite il sogno che ha avuto doveva liberare la Francia dal giugo inglese. Neanche lui era dubbioso, c'è un film che è meraviglioso, alla fine ha dato a una ragazza di 17 anni il comando di un esercito, la Francia. Voi conoscete i francesi? Ha dato a una ragazza di 17 anni il comando di un esercito francese. E lei ha libertato la Francia dal giugo inglese. Dopo che così ha fatto, cosa è accaduto con lei? È stata consegnata dai francesi agli inglesi numa guerra dove la Francia ha detto che la mandava dell'esercito per aiutarla, non ha mandato, lei è stata presa, è stata confinata, ha subito tutto tipo di, come si dice, di violenza e fino a che volevano che lei dissesse che le voci, negasse le voci che ascoltava, che tutto che ha fatto non era vero, non c'era voce nessuna. E lei ha detto di no, che non poteva fare, non avrebbe fatto. E lì è stata bruciata viva. È stata bruciata no Rio Sena, davanti al Rio Sena. Tanto che il libro spirita che racconta su questo episodio, il suo cuore, anche dopo che è stata bruciata, ha continuato a battere per 3 giorni. Non si è bruciato. E di lì hanno visto cosa hanno fatto, dello stesso modo che hanno fatto con Gesù. Ok? Ma sono cose che non possiamo dire che non è stato vero. Solo chi non ha occhio, chi non vuole vedere, non vede. Stessa cosa ha detto Gesù. No, una domanda che era prima, che diceva di mettere alla prova, mettere alla prova gli spiriti. Come si mettono alla prova? In che senso mettere la prova? Nella Quando nella slide dove c'era per sapere se era un buono spirito che portava una buona informazione. Ok, quando Giovanni ha detto di non credere in tutti gli spiriti. Arriveremo. Arriveremo. Grazie. Grazie a te. Ricordatevi della domanda. Arriveremo. Noi siamo ancora nelle storie che devo fare velocissimo. Voi già conoscete, ho passato dall'antichità, siamo arrivati alle tavole rotonde a Parigi quando Kardec è entrato in queste storie per codificare la dottrina come scienza. Essendo scienziato ha messo gli spiriti, le esistenze del mondo spirituale come dottrina, come ha compilato tutti i libri, no? Che conosciamo come libro degli spiriti. Negli Stati Uniti d'America, nel 1848, un altro fenomeno, nel stesso periodo più o meno di quelli della Francia, quelle due sorelle Fox, che è la Kate e la Bernadette, mi sa. E la Kate e la Bernadette sono due sorelle che con 11-14 anni si comunicavano con questo spirito di questo ragazzo, no? Questi ambulanti, venditori ambulanti, che è stato ucciso in una casa che sono andata a vivere, lui era sotterrato lì. Lo hanno messo in un sottovoce sotterrato lì e lo spirito di lui ha parlato con queste due sorelle. E lì è venuto fuori l'esistenza, quando sono andati la polizia a vedere cosa stava accadendo, hanno visto che era vero. La comprovazione della mediunità di quelle due bambine. Andando avanti nel tempo, arriviamo alla codifica di Kardec.
Kardec, nelle sue opere, in particolare il Libro degli Spiriti e il Libro dei Medium, ha esplorato il modo in cui gli spiriti si manifestano e come possiamo contattarli. Secondo la dottrina spiritica, gli spiriti si comunicano con noi attraverso un dono chiamato medianità, una capacità presente in alcune persone che funge da ponte tra il mondo spirituale e quello fisico. Chico Xavier, come già conoscete, uno dei più grandi medium della storia, è stato un esempio di questa connessione, psicografando centinaia di opere spiritiste attraverso le interazioni con gli spiriti disincarnati. Chico non parlava solo mentalmente, Chico portavano lui al posto dove accadeva la storia per lui raccontare. E lì gli spiriti erano presenti a lui, così come Emmanuel è sempre stato presente nella vita di lui, che gli diceva delle cose. Ha scritto tanti libri tramite Chico. E qui vediamo tipo di spiriti che si comunicano con i vivi. Non tutti gli spiriti che tentano di comunicare con i viventi possiedono lo stesso livello di evoluzione. Allan Kardec, nel suo Libro degli Spiriti, classifica gli spiriti in diversi gradi di perfezione morale. Pertanto, gli spiriti superiori e inferiori possono comunicare, ma i loro messaggi sono di natura ben distinta. Kardec mette in guardia, nel Libro dei Medium, sull'importanza del discernimento nell'interpretazione di questi messaggi, raccomandando sempre lo studio e l'analisi attenta del contenuto ricevuto. La domanda di Nuncia, esattamente, come mettere a prova lo spirito? Se io Kardec ha chiesto agli spiriti, come faccio a capire se un spirito che mi sta intuendo è un spirito per il bene o un spirito per il male? Dipende di quello che stai ascoltando. Sì. Se quello che sta dicendo lui a te è una cosa per il bene, è un spirito per bene. Se quello che ti sta dicendo è una cosa brutta e cattiva, non è un spirito buono. Non per tutte le stesse cose sono buone e cattive. Cioè, una cosa può essere buona per noi e cattiva per un'altra nazione, un altro popolo. Quindi, come si fa a sapere quale bene e quale male? Sì, il bene e il male è soggettivo, ma qui la domanda è molto chiara. Sta chiedendo, come hai chiesto tu, come faccio a sapere, come faccio a capire, come mettere a prova il spirito. Se io sono in una situazione che guardo un litigio e lì sono lì a guardare e dico, oddio, come vorrei aiutare? Aí c'è un spirito che dice, vai là e dice che lui ha ragione, che lei è cattiva, o vai là e dice a lei che lui veramente c'è un'altra. Deve così e finisce la confusione. Peraí, un attimo. Se io ragiono su quello che mi sta dicendo quello spirito e vem un altro e mi dice prega per loro, non può interferire, deve solo pregare. Devo fare un ragionamento, cos'è un bene e cos'è un male, no? Sì. Sì, devo fare un ragionamento, cos'è un bene e cos'è un male, indipendente se è nel Brasile, se è nella Cina, se è nell'Australia, se è in Italia. La moralità è la stessa a tutti. Stai parlando di una cosa diversa, non dello spirito, stai parlando della moralità di una persona. Perché se io, a me, andare in giro sputando per la strada è ancora un'abitudine, per un'altra persona quello è un assurdo. E quindi stiamo parlando di due situazioni diverse. Io mi pensavo che se io dico, come posso aiutare? Come posso aiutare queste persone? Vuol dire che io sono bene, voglio aiutare le persone. Non ho capito. Se io dico come posso aiutare queste persone, vuol dire che io sono disposta a bene e quindi a me dovrebbe venire uno spirito secondo quello che voglio fare io, al bene. Non dovrebbe venire un altro a... Dipende. Dipende perché anche se noi siamo una persona per il bene,
Noi non abbiamo la purezza che ha un Gesù Cristo. Noi siamo spiriti ancora in prova sulla terra. Siamo falibili e possiamo ingannarci, sim, possiamo ingannare noi stessi. Perché io posso parlare una cosa a una persona e non pensare quello che sto parlando. Sì. Per questo che mi mette il dubbio, perché se io sono animata da buoni sentimenti e invece mi arriva uno spirito che mi fa, io posso credere a questo spirito, perché il mio pensiero era buono. È il tal della prova che ci mette in spirito. La tua domanda, hai risposto a te stessa. È la prova che ci mette in spirito. Ok? Siamo sempre noi che dobbiamo valutare 2, 3, 4 volte. E oggi l'umanità ha perso la capacità di valutare. L'umanità oggi non pensa, sputa. Non pensa. L'umanità oggi ha smesso di pensare. Sì. E quando vede, já agiu, já ha preso una decisione a quale è stata intuita dal primo spirito che ha ascoltato. Se io posso essere una persona per bene, ma se per qualche motivo io non sono quel giorno di buon umore o sono girata la testa, qualsiasi spirito, anche se io sono per bene, so che sono una persona per bene, se non sono attenta e cambio o meu atteggiamento immediatamente, io sarò preda, sim, di spiriti cattivi. Sì. E posso confondere con bene. Perché è quello che facciamo. Tante volte facciamo un male travestito di bene. Io voglio bene per mio figlio, ma il bene per mio figlio è quello che voglio io. Io rovino la sua vita perché devo trasformare la sua vita in un inferno perché non voglio quella nuora, non voglio quella donna, non voglio quella persona. Questo è un esempio più semplice da capire. Quindi, per dire, tante volte noi nella nostra imperfezione agiamo con spiriti che ci influenzano? Sì. È per questo che quanto più studio, quanto più io ascolto coisa buona, io riesco più velocemente a tornare a una sintonia del bene. È lì che devo stare attenta alla mia compagnia. Se la mia compagnia, tanto che, scusatemi nuovamente, ma la storia di quel ragazzo che ha detto, che è entrato qua e ha detto, nossa Catarina, è vero, Dio esiste, perché mi ha raccontato, lui usa bombola per dormire, fa trattamento médico di respirazione, fuma tanto. In quella serata non c'era sigaretta e voleva fumare. Ha chiesto agli spiriti, si è ricordato di me, ha chiesto agli spiriti e a Dio che voleva fumare. Come si poteva fare? Ha preso €1, che c'era la moneta di €1, è andato in una casa di gioco, è venuto €5 che era il valore della pacchetto della sigaretta. È arrivato qui felicissimo dicendomi che Dio e gli spiriti esistono perché lo hanno aiutato. Lo hanno fatto avere €5 per comprare un pacchetto di sigaretta. Hai visto come, hai detto tu inizialmente anche, per uni una cosa è un bene, per altri una cosa è male. Ma dipende sempre dalla moralità e da come io sono evoluta per capire che se Dio mi ama e se gli spiriti protettori che mi proteggono mi amano, jamais, jamais, mai, never avere aiutato-mi ad avere €5 per comprare un pacchetto di sigarette. È chiaro? Quindi, non tutti gli spiriti che tentano di comunicare. Gente, una cosa deve essere molto chiara. Noi siamo qui sulla Terra oggi. Noi siamo ognuno con una personalità. Bene, male, evoluto, non evoluto, non importa. Se io muoio, io divento angelo? Passo un stagio dove io sono una persona evoluta?
Quindi nel mondo degli spiriti ci sono tutti i tipi di spiriti come noi, tutti i tipi di gente sulla terra. E questi spiriti come noi, tanti di loro non se ne vanno, rimangono qua. È per questo che un mio compito è stare attenta e vigili a ciò che penso e ciò che ascolto, ciò che vedo nella mia vita quotidiana, perché questo cambia tutto. Vedi? Qui tipi di comunicazione medianica. Esistono varie forme di comunicazione medianica e ciascuna offre diversi tipi di interazione di spiriti incarnati e disincarnati. Nel libro dei medium, Kardec descreve le principali forme di comunicazione, tra cui psicografia, psicofonia, materializzazione, chiaroviggenza, medianica. Ciascuno di questi tipi di comunicazione richiede preparazione, studio e equilibrio emotivo da parte del medium, che deve essere in sintonia con il mondo spirituale per trasmettere messaggi veri e utili. Tutti noi siamo medium? Sì. Tutti noi possiamo comunicare con gli spiriti? Sì, ma ci sono quelli che sono conscienti e quelli che sono inconsequenti. Quelli che non è inconsciente, è inconsequenti. Perché? Perché vado a cercare di fare corso di medianità dove pago perché qualcuno apra il mio canale, perché qualcuno mi faccia parlare e vedere gli spiriti. Come direbbe Gesù, voi non sapete cosa state chiedendo. La responsabilità di me come stessa, la mia medianità di persona normale, già è gigantesca. Noi siamo tutti medianizzati per le strade. Tutti. Tutti medianizzati per le strade. Perché non facciamo nulla da soli. Non parliamo da solo, non cuciniamo da solo, non facciamo sesso da solo, non facciamo bene da solo, non facciamo male da solo. Siamo sempre accompagnati, ma io devo scegliere che tipo di compagnia io invito. Invitiamo tutti i tipi di persone a casa nostra? Apriamo la porta a qualsiasi persona che suona il campanello? No. E con gli spiriti è la stessa cosa. Ma io devo essere consapevole di che ciò che mi manterrà in sintonia buona è tutto ciò che faccio io nella mia vita quotidiana. Non c'è miracolo. Sono io. Ok, la scienza dello spirito, che è quella che è nata con la dottrina spiritista. Ciò che è moderno è la spiegazione logica dei fatti. Cosa ha fatto la dottrina spiritista? Ha messo logica in ciò che era solo religione. Ha dato un senso non solo filosofico e non solo religioso a qualcosa che fa parte da vita di tutti gli esseri umani. Della loro missione, del loro modo di agire, la rivelazione del nostro stato futuro e infine la sua costituzione in un corpo scientifico e dottrinale e le sue molteplici applicazioni. Gli antichi conoscevano il principio, i moderni ne conoscono i dettagli. Nell'antichità lo studio di questi fenomeni era privilegio di certa classe che lo rivelavano solo agli iniziati a questi misteri. Nel Medioevo, coloro che si dedicavano apertamente erano considerati stregoni e bruciati vivi. Gesù cosa ha fatto? Ha guarito, ha fatto cieco vedere, manco a camminare, paralitico a camminare, ha risuscitato morti. E cosa era chiamato? Negromante, blasfemio, che quello era tutto ingannazione. Quindi erano bruciati vivi. Oggi, tuttavia,
Non ci sono più misteri per nessuno, nessuno viene bruciato, tutto si fa alla luce del sole e tutti sono disposti a imparare e praticare, perché il medio si trovano ovunque e chiunque può essere, in misura maggiore o minore. La dottrina insegnata oggi dagli spiriti non è una novità. Frammenti di essa si trovano nella maggior parte dei filosofi dell'India, Egitto, Grecia, e trovano compimento negli insegnamenti di Gesù Cristo, ossia nel suo Vangelo. Qual è dunque lo scopo dello spiritismo? Esso viene a confermare con nuove testimonianze e a dimostrare con i fatti verità sconosciute o fraintese e a restituire il loro vero significato a quelli che sono stati mal interpretati o deliberatamente alterati. Quello che è certo è che lo spiritismo non insegna nulla di nuovo, ma è forse poco dimostrare in modo chiaro e inconfutabile l'esistenza dell'anima, la sua sopravvivenza dopo la morte, la sua individualità dopo la morte, la sua immortalità e le sue future punizioni e ricompense. È forse poco tutto questo? L'influenza nella vita quotidiana ho già parlato, c'è un capitolo intero del libro degli spiriti, la influenza degli spiriti nella nostra vita. La comunicazione tra i spiriti viventi è una realtà costante e profonda. Attraverso la medianità, gli spiriti possono confortare e illuminare il nostro cammino. Che si tratti di segni sottili, sogni o materializzazione, gli spiriti sono sempre presenti, offrendoci la loro saggezza, il loro aiuto. Comprendendo meglio come avviene questa comunicazione, possiamo aprire la nostra mente, il nostro cuore, alla percezione dell'influenza spirituale nelle nostre vite. Studiando lo spiritismo, ampliamo la nostra comprensione del mondo invisibile e, con ciò, iniziamo a apprezzare maggiormente la connessione spirituale che ci circonda quotidianamente. Connessione spirituale. Connessione spirituale. Costante. Costante. A ogni momento siamo mediunizzati. Ok? Un wifi spirituale. Siamo un wifi spirituale, bravo, un'antenna come dicevo in passato. Siamo un'antenna di radio che prendiamo tutte vibrazioni e frequenze attorno a noi. Quindi è un periodo dove la spiritualità, entreremo anche in questo capitolo, sono i falsi profeti. Falsi profeti ci saranno in ogni secondo, in ogni momento. Tutti parleranno in nome di Gesù, tutti faranno miracoli in nome di Gesù, perché anche gli spiriti che non sono illuminati sanno fare miracoli. So che sono miracoli diversi, sono quelli che promettono la guarigione, che promettono delle circostanze a quale dopo facciamo compromesso e strano. Se io non lo so da dove vengono, da dove provengono, quali sono i suoi insegnamenti, io devo stare attenti a cosa sto entrando. Ok? E siamo noi novamente nello stesso periodo di Gesù, che è venuto pregando per le strade, e ci sono ancora quelli che hanno preferito seguire il Sinedrio. Di Sinedrio ci saranno tanti, tanti. E noi saremo in meno. Questa è una realtà. Grazie amici. Come? Sì, sì, siamo in chiusura, ma... Una domanda veloce. Ok. Ok, saper scegliere, saper distinguere uno spirito che ti sta influenzando per il bene o per il male, d'accordo? Ma invece sappiamo che esistono, immaginiamo che possono esistere invece degli spiriti che volutamente vengono per il male
e vengono chiamati da persone maligne che chiedono delle azioni per il male, cioè del male per qualcuno. Non ho capito. Ti attaccano. No. Sente? Sì. Da casa state ascoltando? Sì, si è spento adesso. Ok. sì. Nel caso delle richieste di intercessione per il male, Sì. comunque la medianità è aperta ugualmente, cioè non esiste una possibilità di chiusura di certi canali. Ho capito adesso. Ok. A me piace l'esempio molto pratico. Noi qui siamo una casa dove parliamo della vita dello spirito, ma l'unica cosa che facciamo quando chiedono aiuto è pregare per quelle persone, aiutare nel miglior modo che possiamo aiutare, come ci ha insegnato Gesù, e principalmente come gli spiriti mentori di questa casa sono qui per lavorare, perché tante volte non è Catarina che lavora, non è Catarina che agisce, ma è tramite Catarina che agiscono. Questo è un punto. Un altro punto è le persone che vanno, determinate persone, a chiedere un favore per prendere lavoro di qualcuno, o a moglie o marito, per fare il male a qualcuno. La spiritualità lavora in questo modo? Sì. Sì, perché cosa vi ho appena detto? Nel mondo spirituale disincarnati ci sono per il bene e per il male. Mario ha chiesto, la spiritualità per il bene non può chiudere questo canale? No. Potrebbe chiudere? Potrebbe, è la domanda. Potrebbe chiudere? Sì, ma chiude? No. Perché? Perché quelli male sono il mio libero arbitrio in movimento. Io vado a chiedere male per una persona. So che tramite il male che io vado a chiedere, diciamo una fattura, sì, no? Che voi siete abituati. Una persona va a un medium, che si dice medium, che ha contatto con gli spiriti, a chiedere una fattura. Quella persona che si dedica al medium è un medico per la luce o per l'oscurità? Per il mondo oscuro. Quelli che va già è nell'oscurità. Quelli che lavora già è per l'oscurità e tutti gli spiriti, come in questa casa sono spiriti di luce, lì sono spiriti da oscuri, che sono disposti a qualsiasi cosa. E loro accettano quella missione, vanno a fare quello che la persona ha chiesto, so che i dettagli, quando arrivano dove deve fare, agire per il male, si trova quella persona con la energia del bene, la protezione di luce, cosa fa? Il male respinge il male non entra. Ma se io, per qualche motivo, per qualche rabbia, per qualche situazione, perché quello spirito ha una missione a compiere e non può fallare in quella missione. Quindi lui cercherà in me qualsiasi punto per togliermi la serenità e fare con che la mia energia abbassi, io apro questa porta. E lì riesce ad agire. So che la protezione della mia casa, il mentore della mia casa, il mio anjo guardiano inizia. Guarda che deve cambiare atteggiamento, smette di pensare così, cerca di chiudere questa rabbia, cerca di smettere di lamentarsi, cerca di non fare questo, non agisce così, passa a pregare, mi sveglia alle 3 di mattino per pregare, mi sveglia alle 4 di mattino per pregare. Io sono lì, mi arrabbio ancora di più perché mi sto svegliando alle 4 di mattino. E lì, invece di pregare, di mettermi in pace, inizio, aí la mia vita diventa un
Um caos. Aí, mesmo aquele caos, a espiritualità dice, ma è una persona per bene, dobbiamo aiutare. Cosa possiamo fare? Lì, como boliche, jogar vôlei, cosa fa? Prendiamo uno e arrematiamo tutti. Quella persona che sta subendo quella sofferenza dice: ho bisogno di cercare qualcuno che mi aiuti, perché adesso non ce la faccio più. O tramite una malattia, o tramite disturbi gravi, tramite questa confusione. Cosa fa? Vado a cercare una chiesa, un'altra chiesa, un'altra chiesa, non risolvo. Dove vado? Centro spirita, ultima questione. Vado lì. Arrivo al centro spirita, la spiritualità inizia, guarda, vamos iniziare frequentando il Vangelo. Frequentando la casa por um tempo non è obbligatorio, è gratuita, non facciamo pagare neanche i libri, ce lo diamo tutto, ci aiutiamo. Inizia a venire, cosa accade? Quando riesci a sentire che va bene, inizia a prendere quello che la casa può offrire. Perché? Perché qua dentro, quando siete, la spiritualità riesce a lavorare te, e mentre sei qua, sta lavorando ciò che è a casa tua, cercando di pulire quello che non sta bene, ma solo tramite te. Perché? Perché loro non riescono a entrare, perché l'energia è così densa e già è tomata tutte le pareti che l'ambiente lo spirito di luce dove c'è lo scuro non riesce a scendere. Deve avere un punto di luce dove loro iniziano a scavare per riuscire a fare il bene. Con questa persona, se si porta avanti questo Evangelo, questa lettura, che è un modo di fare con che gli spiriti entrino a casa sua, è tramite il Vangelo, che è la luce, il punto di luce che scendono, o sei qua, inizi a frequentare, inizi a migliorare, loro, quegli spiriti che sono attorno a te, loro riescono a convincere a restare, quegli spiriti vanno alla luce, e tanti altri che erano insieme a quegli spiriti riescono anche ad andare alla luce. La spiritualità lavora più di quanto non possiamo immaginare. Aí arriva qua, si lamenta, si lamenta, si lamenta, Coca-Cola lamenta. Bene. No, troppo difficile. Ah, devo leggere tutti i giorni. Ah, impegnativo. Ah, devo venire. Ah, ma sono stanco. Ah, ma non ce fa. Ah, no. E lì cosa accade? La vita continua a andare avanti come se io arrastassi in me un peso di 100 kg o di più, 1000 kg. E passo a avere una vita dove non sono mai soddisfatta. E la spiritualità mi ingana, quella che è riuscita a farmi andare via. Mi dà un giorno buono, un giorno male. Un giorno buono, un giorno male. Perché lì, quando vede che io sto per tornare, mi riprende novamente dandomi un regalino. Na vita real dei vivi funziona anche così. Sì. Desprezi una persona, desprezi quando sa che la persona sta per andare via, cambia atteggiamento, diventa buono. Daí a poco torna a essere come la persona, aí rimane esse ciclo vizioso dove le persone si attaccano a questo modo di vivere e la vita non va mai avanti. Ok? Grazie. È stata lunga la risposta. Bella. Ok, scusatemi. Ma Sono figurati. con la mano alzata, aspetta, voglio parlare. Voglio parlare ancora di più, la mano alzata. Basta la mia mano. Pronto? Ciao amici. Ciao. Ciao. Lina, un attimo che adesso ci sento. Ma io non ho alzato la mano. Ah, ok. Ho Io semplicemente, no, io ho mandato un messaggio perché effettivamente mi ha riportato alla mente sia Non Solar 2
e sia comunque il libro del giovane ossessore, dove effettivamente loro erano tutti fuori che aspettavano lì e dice prima o poi ci infiliamo, e poi presero effettivamente il più fragile perché era il padre, no? Avendo quel problema lì, insomma tutta quella storia lì che conoscete tutti. Quindi mi è tornato alla mente quello, tutto qua. Anche Non Solar è un bellissimo, è proprio quello che hai detto tu, che più c'è il buio e più arriva il buio, non c'è niente da fare. Preghiamo, preghiamo perché non è facile comunque. Sì, ma penso che neanche sempre solo pregare. Sì, lo mio comportamento Sì, sì, sì. se è un atteggiamento per il bene, cerco di riciclarmi, cerco di andare avanti, è meraviglioso perché là davanti vediamo le risposte, la vita cambia, ci dà tanto, tanto sole, tanta luce quando noi affrontiamo tutte queste difficoltà. E poi quello che ci mettiamo in più, appunto, che sicuramente non guasta la preghiera, e ti dà quella spinta ancora di più, perché effettivamente quando ti metti in quella condizione ti senti meglio e quindi apri ancora di più quello spiraglio che delle volte nel quotidiano non è sempre facile, insomma, no? Eh, Trovo che le cose messe insieme aiutano ad alzare il livello di energia. Fantastico, grazie, grazie mille. Ciao a tutti. Ciao, ciao. Ciao. E il ricordo di un giovane ossessore è fantastico perché è completa la spiegazione di un giovane ossessore. Adoro quel libro. Anch'io. Glielo darei a tutti. Quando hanno i pensieri negativi dico leggetelo, leggetelo. Esatto, quello è da rileggere. Magari studiamo, facciamo un studio Sì, bello. molto bello. Mercoledì possiamo provare. E io avevo fatto una domanda proprio per aprire questo capitolo, perché nella tua conferenza hai parlato quasi solo esclusivamente del bene, invece mi piaceva che ci fosse anche questo aspetto che, diciamo, che ci mette in guardia e ci aiuta a tenerci sempre in guardia, a tenerci sempre protetti e controllati verso questa possibilità. Grazie, grazie mille perché giustamente tutte le volte che parlo dell'influenza dello spirito è sempre negativa. Tutte le conferenze che ho sull'influenza degli spiriti è del lato negativo, e le fotografie anche. Tanto che quando stavo mettendo nella ultima parte sulla influenza degli spiriti, avevo lì diverse scelte, ho detto no, oggi scelgo una più suave, che è un angelo guardiano. E non ho scelto quella cattiva, perché noi abbiamo bisogno di capire che siamo capaci sì di fare sempre il bene, essere intuito per il bene. Tua domanda è stata fantastica perché comunque sappiamo che allo stesso modo noi dobbiamo stare attenti e se io sono nell'energia del bene, il male può anche colpirmi, ma io esco più veloce, perché essendo in un mondo di prove e espiazioni, il male ci sarà ancora e riuscirà a attaccarmi, sì? Non è tutti i giorni, magari che riesco a svegliarmi bene. C'è quel giorno che magari dici, oh, oggi sono svegliata che volevo mordere il mondo, ma in un attimo io dico, eppa, che spirito inferiore ci sta influenzando, cambia sintonia. E lì faccio un cambio, iniziando con una musica che mi faccia cantare, fuori, show, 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 da dove sei venuto torni, via, e inizio a cambiare atteggiamento. Perché? Perché ci provano e ci proveranno sempre. Ok, amici? Grazie mille. Signor Gesù, Padre amato, ringraziamo per questa opportunità di studio, ringraziamo questi spiriti protettori, angeli guardiani, che sono con ognuno di noi, nelle nostre case, qui presenti, che sono tramite questo studio, possono aiutarci e quando torniamo a casa nostra, quando spegniamo questi computer, possiamo trovare l'armonia che viene di dentro da noi, un'armonia che só tu, Signor Gesù, pode dare, può proporzionare a ognuno di noi, perché noi sappiamo che vogliamo sì camminare nella luce, che noi vogliamo sì essere un fiore, una rosa
che sappiamo che distribuisce perfumi, colori e bellezza, ma che abbiamo ancora le spine. Siamo ancora, Signor Gesù, in un mondo dove le spine fanno parte della nostra vita, ma ogni giorno, facendo il bene, ci ricordandosi di distribuire solo profumo, colore e gioia, queste spine spariranno. Grazie Gesù, così sia.